Buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. Oggi gran parte del nostro notiziario incentrato sull'ondata di maltempo che sta investendo la nostra regione. Vediamo il titolo del Gazzettino: burrasca di fine estate, giovedì nero con temporali estremi e crollo termico. Allerta rossa in Veneto e Friuli Venezia Giulia. A Castelfranco si distribuiscono sacchi di sabbia. Ma andiamo in diretta a Marostica da Monica Smidele per vedere qual è la situazione in una zona dove ci sono stati molti dissesti idrogeologici. A te, Monica. Sì, buongiorno a te direttore, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. L'ondata di maltempo e l'allerta rossa costringono il sindaco di Marostica Matteo Mozzo ad aprire il COC, il centro operativo comunale. Ospiti appunto il sindaco Matteo Mozzo e Lionello Chiminelli, che è il coordinatore referente della protezione civile di Marostica. Questa mattina tanta pioggia, soprattutto nella zona collinare, e poi tantissimi fulmini, ma preoccupa soprattutto l'evoluzione del meteo e la forte perturbazione prevista per oggi pomeriggio. Allora, sindaco, ha aperto il COC già ieri sera. Sì, di fatto ieri sera, intanto buongiorno direttore, buongiorno a tutti i telespettatori. Ieri sera, appena arrivato il messaggio appunto della protezione civile regionale dell'allerta rossa, ci siamo attivati come comune e abbiamo aperto il COC, poi ufficialmente presidiato da questa mattina alle 8 abbiamo fatto una riunione con tutte quante le squadre, con i vari coordinatori, proprio per andare a analizzare in modo puntuale questa mattina quali erano le situazioni di criticità. Dal punto di vista idrogeologico, il torrente Longhella è stato pulito in questi giorni proprio dall'amministrazione insieme al consorzio di bonifica, per cui non desta particolari preoccupazioni. Dal punto di vista delle frane sono in monitoraggio, abbiamo quella più preoccupante in questo momento su via Sisemol, dove siamo già intervenuti 4 volte dal mese di maggio asportando materiale. Lì di fatto il problema si risolverà soltanto quando arriveranno i fondi ministeriali per farci rimuovere totalmente la massa, quest'unghia di terreno che sta scivolando, per cui probabilmente oggi a partire dalle 2 dovremo molto probabilmente chiudere la strada proprio a scopo preventivo fino alla cessata emergenza. Adesso è in valutazione comunque. Osservate speciali le colline, soprattutto colline che sono state martoriate nel mese di maggio con tantissime frane. Vedete alle nostre spalle il monitor con l'evoluzione del meteo, perché Lionello state osservando l'andamento per oggi pomeriggio, che è particolarmente preoccupante. Sì, allora praticamente in previsione c'è una cella che arriverà alle ore 14 circa e una verso il tardo pomeriggio, che sono celle abbastanza intense. Di conseguenza siamo tutti in stato di preallerta, sia la sala operativa dove siamo ora, sia le squadre, che già 2 sono fuori a far monitoraggio, più altre 4 con i nostri colleghi di NC Marostica, e siamo pronti operativi per qualsiasi chiamata e intervento sul territorio. Temete anche i fulmini? Già questa mattina ci sono stati tanti fulmini che si sono abbattuti nella zona, una pianta ha anche preso fuoco. Sì, stamattina alle ore 8:30, più o meno 9 meno un quarto, avevamo appena aperto la sala operativa, è arrivata la perturbazione da Verona. A secco sono partite una serie di 7, 4, 5, tra cui una forte che l'abbiamo anche sentita qua vicino, che ha preso una palma. Sindaco, che cosa c'è da aspettarsi per le prossime ore? Ma di fatto in questo momento abbiamo vento e pioggia. Quello che preoccupa naturalmente di più in questo momento è la pioggia, proprio per i tanti siti franosi attivi. Avete una previsione di millimetri? Ma hanno segnalato dai 60 ai 100 millimetri. In questo momento ne sono scesi di fatto 20 in circa 15 minuti sul nostro territorio, però diciamo che la siccità di questi mesi ha fatto in modo che sia stata assorbita totalmente, quindi in questo momento non abbiamo particolari criticità. Io ringrazio il sindaco di Marostica Matteo Mozzo, ringrazio il coordinatore della protezione civile Lionello Chiminelli, restituisco la linea allo studio. Naturalmente Marostica rimane osservata speciale. Grazie molte Monica Smidele, per la parte tecnica Alessandro Costa Curta. Adesso andiamo in diretta da Luisa Bertini a Vicenza, dove sotto osservazione ci sono il Bacchiglione, in particolare il Tesina. A te Luisa.
Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo a Ponte degli Angeli, che è un po' il luogo simbolo ogni qualvolta qui a Vicenza si parli di maltempo. Un'allerta rossa, partirei diciamo dalla panoramica della provincia, che ha fatto sì che 47 comuni del Vicentino già da ieri sera abbiano aperto i COC, i centri operativi comunali, ovviamente per l'allerta, anche se con le precipitazioni del mattino in realtà non si sono al momento riscontrate delle forti criticità. Parliamo soprattutto di Isola Vicentina, così come di Malo, di Monte di Malo, insomma i comuni che nelle precedenti ondate di maltempo invece erano stati fortemente colpiti. Io adesso vi mostrerei la situazione qui a Ponte degli Angeli del Bacchiglione, che come vedete è assolutamente sotto controllo, perché stamattina ci sono stati accumuli d'acqua che però non hanno creato particolari problemi. La preoccupazione, più che per i fiumi, è per la rete idrica secondaria, quindi per i tombini e canali. Ci sono stati dei lievi allagamenti dovuti agli intasamenti appunto dei tombini. Il COC è stato aperto in via precauzionale e in forma ridotta stamattina anche qui a Vicenza. Vedete adesso il collega Simone Squarcina vi sta mostrando anche le paratie che sono montate qui a Ponte degli Angeli. Perché? Perché è prevista una seconda ondata di maltempo che probabilmente colpirà più la zona delle montagne, mentre stamattina era stata interessata più la zona della pianura, e quindi attenzionati speciali saranno a partire dal pomeriggio anche i fiumi, a seconda della pioggia, del quantitativi di pioggia che arriveranno dalla montagna. Anche qui a Vicenza stanno iniziando a stoccare i sacchi di sabbia, sono all'incirca 3.000 quelli stoccati nella zona di nel deposito di via Frescobaldi. Noi stamattina abbiamo sentito l'assessore Matteo Tosetto, che appunto ha confermato che per l'ondata di maltempo, che poi si è conclusa alle 10, come vedete adesso non sta già più piovendo, non ci sono state criticità. Prima di lasciare la linea allo studio, quindi sentiamo insieme l'intervista che abbiamo registrato insieme a Matteo Tosetto. Aperto il COC ieri sera, già riunitosi appunto questa mattina. Sono previste 2 importanti precipitazioni nella giornata anche in città di Vicenza, una questa mattina e una nel primo pomeriggio. Abbiamo attivato ovviamente le squadre della protezione civile, pronta anche la polizia locale, AMCPS e Viacqua pronte con tutte le attività che saranno necessarie qualora dovessero esserci le emergenze. Ricordiamo appunto che per eventuali segnalazioni o emergenze chiamare lo 0444 54 53 11 al centralino della polizia locale. E questa è per ora la situazione del maltempo, ma ci collegheremo tra poco con Cristian Arboit a Castelfranco, dove sono in distribuzione sacchi di sabbia, perché si teme che nuovamente possano esondare la Venale e il Musone. Poi andremo anche a Venezia, insomma vi daremo una copertura completa della situazione del maltempo. Vediamo il titolo del Corriere del Veneto: maltempo e allerta rossa, a rischio il live di Mannoia, Fiorella Mannoia, Vicenza, come dicevamo, sacchi di sabbia a Castelfranco, l'allarme nelle città e nei paesi. Con i cambiamenti climatici ormai bisogna abituarsi a questi interventi chirurgici del maltempo, che potrebbe, anche in una situazione complessivamente non allarmante, colpire però alcune località specifiche provocando gravi danni. Andiamo con l'altra cronaca. Continuano le indagini per l'incidente aereo che è stato registrato, che è avvenuto a San Mauro di Premariacco, con i tecnici dell'azienda nazionale per la sicurezza sul volo che sono arrivati sul posto. Sono morti, come sapete, una studentessa quindicenne e il suo istruttore.
Ancora tanto, troppo il dolore e il lutto per la morte di Alessandra Freschet, 15enne di Roveredo in Piano, e di Simone Fant, 31enne di Reana del Royale, rispettivamente allieva e istruttore di volo, deceduti nello schianto dell'ultraleggero a San Mauro di Premariacco, nell'Avio Superficie, dove opera la scuola di volo ASD Fly and Joy. Le primissime indagini dei carabinieri si erano concluse già poco dopo lo schianto, con la raccolta delle testimonianze dei 7 compagni di corso di Alessandra che hanno assistito impotenti alla scena. Le carte raccolte dai carabinieri sono state consegnate alla Procura di Udine, che ha aperto come atto dovuto un'indagine. Il reato ipotizzato dal pubblico ministero è omicidio colposo contro ignoti con nessun nome iscritto nel registro degli indagati. In attesa dell'autopsia sui 2 corpi, con la morte sopraggiunta per la gravità delle lesioni e soprattutto delle ustioni di 3° grado su tutto il corpo, l'indagine procede. Si cerca di stabilire il perché della caduta del Fly Synthesis Torch, ultimo volo della giornata di ambientamento, che era in aria insieme a un altro ma che non è riuscito ad atterrare in sicurezza, o meglio, che le ruote a terra le aveva messe, ma le condizioni atmosferiche hanno presumibilmente portato Simone Fant a ridecollare per tentare un secondo atterraggio in sicurezza, ma non ne ha avuto il tempo. Prima dell'apertura dell'indagine da parte della Procura di Udine già si era attivata quella dell'Agenzia Nazionale per la Sicurezza del Volo, ANSV, giunta a San Mauro di Premariacco per analizzare la scena dello schianto. Informazioni utili, vista l'assenza di scatola nera, possono arrivare dall'elica e dal motore, che però, come spesso accade in questi casi, risultano bruciati quasi da essere compromessi. Sono andati avanti intanto gli interrogatori ai ragazzi, testimoni oculari dell'evento, nella stazione dei carabinieri di Premariacco, questa volta con i genitori al loro fianco, ma comunque ancora in evidente stato traumatico, anche se nella massima collaborazione i ragazzi hanno fornito la versione dei fatti con il massimo della lucidità, confermando la dinamica che ha portato l'ultraleggero a crollare al suolo. Chi ha provato di corsa a fare quelle poche centinaia di metri per vedere cosa stava succedendo ha potuto vedere i 2 occupanti uscire autonomamente dal velivolo, avvolti dalle fiamme, troppe fiamme, che hanno poi determinato la loro morte successiva in ospedale. Servizio di Stefano Giovanpietro della nostra redazione di Udine. Adesso torniamo al maltempo, perché c'è in diretta con Alberto Pivetta per la parte tecnica Cristian Arboit a Castelfranco. A te, Cristian. Esattamente direttore, buongiorno da Castelfranco, dove è tornata la paura, la 4ª volta in questa folle estate. Lo potete vedere dai sacchi, da questi dispositivi di protezione passiva, così si chiamano nel gergo tecnico, che stanno contornando diverse palazzine, diverse case qui nel cuore di Castelfranco Veneto. Siamo a poche decine di metri in linea d'aria, per intenderci, da Piazza Giorgione. Questo è un condominio che i nostri telespettatori conoscono molto bene, perché lo abbiamo visitato in ben 2 occasioni, nella prima fase dell'emergenza il 16 maggio scorso e poi il 25 giugno. Tutta questa area è finita quindi sott'acqua in questa estate già altre 2 volte, quindi per forza adesso c'è paura e si sta facendo il possibile in vista dell'allerta che è stata decretata per la metà del pomeriggio. Ecco, Alberto adesso ti mostra proprio tutta questa riga, questa colonna di sacchi di sabbia, predisposti come sempre in questi mesi dai volontari della Protezione Civile di Castelfranco, dall'Associazione Nazionale dei Carabinieri, che appunto sta lavorando senza soluzione di continuità dalla giornata di ieri. Il campo operativo, il campo base si trova in via Lovara, qui con me c'è il presidente Franco De Faveri. Presidente, voi state lavorando, non avete tregua in queste ore? Noi siamo a disposizione, stiamo lavorando, il Comune ha già attivato il COC, di conseguenza abbiamo l'attivazione regionale e continuiamo a fare sacchi. Ovviamente speriamo che il tempo ci aiuti, però insomma al momento non ci resta altro da fare. Vediamo nel pomeriggio queste paio d'ore che sono previsti sti temporali e vediamo l'evolversi della situazione. Mi conferma dalle 17, intanto ci spostiamo verso via Regina Cornaro. Sì, dal pomeriggio sembra che dalle 15 alle 17, 18 ci sia questo passaggio che al momento
non è confermato, sono previsioni, ovviamente sono previsioni che non si riesce a capire o a gestire. Diciamo che visto quello che è successo nelle precedenti ondate, la precauzione non può che essere massima e anche l'allerta. Esatto, noi siamo partiti con i sacchi, continuiamo a fare sacchi, oggi pomeriggio continueremo a farli, i cittadini sono venuti stamattina, sono venuti ieri sera, continuano a venire a ritirare sacchi e noi cerchiamo di dargli una mano e speriamo di riuscire sempre di più ad aiutare sempre più cittadini, perché purtroppo questi eventi sono imprevedibili e cerchiamo di essere presenti, insomma. Tra l'altro, Presidente, non so se riusciamo, volevo portarla qui perché ho visto in diversi luoghi questa mattina, ecco anche qui, che tanti si stanno dotando di paratie fisse, di paratie in alluminio, cioè sembra di essere a Venezia quasi. Io non l'avevo mai vista, tanti stanno correndo ai ripari. Purtroppo sì, perché con i sacchi la soluzione è temporanea, perché si sa che il sacco va gestito, va ammassato, va fatto asciugare, va coperto con un telo nero, perché sennò poi è biodegradabile, si rovina. Certo, è un investimento quello delle paratie, perché magari io non so che prezzi hanno, costano, però chi magari è soggetto a queste zone ovviamente in poco tempo si mettono su, occupano meno spazio di conservazione rispetto a un pallet dei sacchi e le trovo sempre pronte. Magari qualcuno, vedo diversi, sempre più usano questo sistema che secondo me è il metodo migliore. È un sistema valido e che la dice lunga sulla lunga estate Esatto. vissuta da Castelfranco Veneto. Allora Presidente, ripioghiamo, voi siete operativi, sarete operativi per tutta la giornata e la preoccupazione diciamo è per il pomeriggio. Lei si sente di dare qualche consiglio alla popolazione? Che chi ha bisogno ancora di sacchi venga in sede di protezione civile, noi li stiamo facendo, ne abbiamo già consegnato in giro stamattina, ci sono delle signore anziane che hanno chiamato e siamo riusciti a gestirle. Per il momento si fa in base alle richieste e noi cerchiamo di risolvere la situazione. Ecco, vediamo un attimo di attraversare la strada perché volevo mostrarti anche questa visuale, direttore. Questa è via San Pio X, tutte le attività sono chiaramente protette dai sacchi, parliamo del salotto buono della città di Castelfranco, poi magari sentiremo anche diversi commercianti che ormai conosciamo bene. Questa è via Regina Cornaro e lì a 70 metri c'è l'Avenale che comunque per il momento è sotto controllo. Per il momento non ha nessun tipo di problema, è basso, non ha problemi, la pioggia che è stata fatta stamattina non ha creato niente, proprio zero, il terreno passando anche nelle aree l'ha già assorbita e tutto, anche perché era molto secco, forse è stato bene perché così magari ha un po' ammorbidito il terreno, che le prossime magari ne beve qualcosa di più, ecco. Non crea il classico dell'altra volta che essendo pieno l'acqua correva di più, speriamo che insomma ne assorba un po' di più. Grazie Presidente De Faveri e io direttore ti lascio con l'immagine delle paratoie fisse che avete visto prima, ecco perché quelle sono molto significative e stanno cambiando un po' il paesaggio di Castelfranco Veneto, dove comunque nel corso dell'estate si sono accumulati decine e decine di milioni di euro di danni sia sul fronte pubblico ma soprattutto sul fronte privato, perché questi negozi appunto hanno subito grossi danni soprattutto negli scantinati. Per il momento è tutto dalla città del Giorgione, ti restituisco la linea con Alberto Pivetta. Grazie Monte, grazie Cristian. Nel caso ricollegatevi, intanto sono arrivate le previsioni poco fa dell'ARPAF che parla dalle 13 alle 17 di una ulteriore fase di instabilità con precipitazioni, rovesci, temporali in ingresso dalle zone sud-occidentali in estensione. Quindi, come diceva Arboit, nel pomeriggio la situazione dovrebbe peggiorare in tutta la regione. Sono previsti fenomeni di forte intensità più probabili sulla pianura centrale e orientale e in prossimità
della costa, quindi potrebbero esserci altre mareggiate. Passiamo dall'acqua al fuoco in un certo senso, perché l'inchiesta sul rogo delle Grenfell Tower ha portato alla denuncia di disonestà e incompetenza. Le morti infatti erano evitabili. Il primo ministro inglese ieri ha chiesto scusa ai familiari delle molte vittime, ovviamente con particolare riferimento in Italia ai 2 architetti veneti che morirono quella notte. 1700 pagine di testimonianze e atti che sanciscono definitivamente la disonestà e l'incompetenza attribuite ad aziende private, ma anche a istituzioni pubbliche, servizi di soccorso, politici locali e governo nazionale. Ecco in sintesi il rapporto finale sul rogo della Grenfell Tower di Londra, avvenuto il 14 giugno 2017, nel quale persero la vita 72 inquilini, fra cui la coppia di giovani architetti veneti Gloria Trevisan di Campo San Piero e Marco Gottardi di San Stino di Livenza. Il rapporto, atteso con ansia dai familiari delle vittime, mette in rilievo negligenze normative di manutenzione e di controllo moltiplicatasi negli anni della privatizzazione della gestione di tanta parte dell'edilizia popolare pubblica del Regno Unito, definendo l'incendio che distrusse l'imponente grattacielo nel quartiere di Kensington and Chelsea come un disastro annunciato. Il Veneto pagò un caro prezzo con la morte dei 2 architetti, Gloria di 26 anni e Marco di 28, che da poco si erano trasferiti a Londra per iniziare il loro cammino professionale. Le fiamme vennero alimentate dai pannelli per il rivestimento estetico dell'edificio, che negli anni erano diventati non a norma. Sotto accusa anche i vigili del fuoco inglesi, che non avevano preparato piani di evacuazione. Il primo ministro britannico Starmer ha chiesto solennemente scusa a nome di tutti i governi precedenti e le istituzioni del regno ai familiari delle vittime e dei superstiti del rogo della Grenfell Tower. Soddisfazione è stata espressa dal padre di Marco Gottardi. Finalmente si conclude questa fase e si riconosce ciò che era evidente. Del resto le prove erano talmente schiaccianti che era impossibile che il rapporto uscisse in modo diverso, ha detto Gottardi. Il processo penale inizierà non prima del 2027 e per i familiari di Gloria e Marco questo aggiunge dolore ad un dolore infinito che non passerà mai. Parleremo poi ancora della tragedia della Marmolada con 2 alpinisti veneti, dirigenti dell'azienda Scarpa di Montebelluna, che sono precipitati e sono morti. Vediamo il titolo del Corriere del Veneto: chi erano Francesco Favilli e Filippo Zanin, i 2 alpinisti che sono morti sulla Marmolada, e vedete altri titoli con notizie di cui parleremo più avanti. Andiamo alla cronaca, restiamo sulla cronaca nera. È stata presentata in questura a Treviso la denuncia da parte dell'avvocato Barbara Vidotti e del suo legale Alessandro Doglioni nei confronti dei 2 minorenni che l'hanno aggredita sabato scorso in borgo Cavour. Sentiamo. Mi si sono avvicinati 2 giovani in bicicletta e da lì uno dei 2 mi ha sbarrato la strada e naturalmente in quel momento ho vissuto attimi di terrore, per cui mi sono letteralmente paralizzata. Ripercorre così l'avvocato Barbara Vidotti il pomeriggio di paura vissuto la scorsa settimana verso le 18 in borgo Cavour, quando è stata aggredita, un episodio che è culminato con la decisione di sporgere denuncia presso la questura per non lasciare impuniti i 2 minorenni protagonisti del grave episodio, poi allontanati da un commerciante intervenuto prontamente. L'avvocato Vidotti ha sporto querela per l'aggressione subita e l'autorità giudiziaria adesso farà delle indagini, le stanno già facendo, per appunto contestualizzare il fatto e cercare di individuare e poi perseguire gli autori del reato che è stato commesso. Noi l'abbiamo segnalato come violenza privata, poi verificheranno se ci sono anche altre fattispecie penali e poi bisognerà valutare anche l'età delle persone, perché in base al fatto se sono maggiorenni o minorenni ci sono percorsi giudiziari diversi. L'avvocato Vidotti ha anche chiesto un confronto con il sindaco Mario Conte, che è stato molto accogliente. Al sindaco Conte ho espresso qualche mia idea in ordine proprio all'esperienza che ho e che ho maturato proprio di un'evoluzione giovanile che in questo momento è in forte disagio.
statisticamente ho notato un'evoluzione in questi ultimi anni, quindi questo è frutto sicuramente di uno stato sociale altamente mutato, e quindi ci deve essere assolutamente un aiuto a famiglie e soprattutto di sostegno. La vicenda però ha lasciato il segno e l'avvocato conferma che da oggi ha un po' più paura a girare da sola per la strada. Certamente sì, considerato che è capitato in centro storico, quindi chiaramente zona dove tra l'altro vivo, e quindi chiaramente lascia un segno indubbiamente, quindi ci si guarda alle spalle. Ci si guarda alle spalle, purtroppo la violenza giovanile vede protagonisti tanti ragazzi in storie anche raccapriccianti come quella di Paderno Dugnano, dove un 17enne ha ucciso i genitori e il fratello di 12 anni. E violenza giovanile è anche quella delle baby gang, dei bulli. Vediamo cosa dice il sindaco di Treviso, Mario Conte. Noi tutto quello che potremo fare per arginare questo fenomeno, prevenire questi episodi e soprattutto preservare il futuro di questi ragazzi siamo disposti a farlo. Per me personalmente il tema del disagio giovanile è diventata una priorità nella mia agenda, prima di qualsiasi altro tema cittadino. Per me da oggi comincia una missione che è quella di camminare al fianco di questi ragazzi cercando di far capire loro che la vita è importante, che la vita è bella e che va vissuta con rispetto. Bisogna lavorare. Questa mattina ho incontrato le dirigenti scolastiche e poi ho fatto degli incontri con il prefetto. Insomma, ognuno deve fare la propria parte, i genitori devono fare i genitori e i ragazzi devono assumere atteggiamenti responsabili. Quindi ringrazio l'avvocato Vidotti, perché in realtà non abbiamo parlato di quello che gli è successo, ma abbiamo parlato di futuro e di quello che si può mettere in campo attraverso dei tavoli di confronto e dei tavoli che possono poi apportare a delle iniziative per andare incontro alle esigenze di questi ragazzi e risolvere il problema, perché stiamo parlando di ragazzi che hanno tra i 13 e i 15 anni e che hanno tutto il futuro davanti e tra l'altro saranno i futuri adulti. Sindaco Mario Conte sulla violenza giovanile. Torniamo al maltempo perché c'è un altro collegamento in diretta con Valentina Visentin e Cristian Roque Allende. A te Valentina, da Padova. Sì, buongiorno direttore, siamo nei magazzini della Protezione Civile di Padova. Pochi minuti fa la seconda riunione della giornata per fare il punto della situazione. Questa mattina ci sono stati già 2 temporali, fortunatamente al momento non si registrano particolari danni, una strada è rimasta allagata ad Ospedaletto Euganeo, ma la situazione è ritornata già alla normalità, ci ha assicurato il sindaco Giacomo Scapin, sentito al telefono pochi minuti fa. Diciamo 2 temporali questa mattina, l'allerta è elevata dopo il bollettino regionale. Qui con me c'è il vice sindaco di Padova Andrea Michalizzi. Qual è la situazione, vice sindaco? Sì, la Protezione Civile regionale ha diffuso questo bollettino dove ha dato l'allerta rossa per quanto riguarda la nostra zona, quindi noi abbiamo attivato tutte le procedure di legge che si adottano in questi casi. Ieri è stata una giornata di lavoro sulla prevenzione, quindi insieme al Consorzio di Bonifica abbiamo coordinato tutte quelle azioni che tenessero bassi i livelli dei canali e degli scoli per prepararci a ricevere grossi quantitativi d'acqua. Il nostro gestore idrico invece ha monitorato le caditoie soprattutto nei quartieri e nelle zone più fragili. Questa mattina alle 8 primo incontro con il tavolo dell'emergenza come previsto dalla normativa di protezione civile in questi casi. L'attenzione è ovviamente ai livelli dei fossati, ai sottopassi, quelli che hanno manifestato anche negli episodi precedenti fragilità, e un'attenzione anche alle scuole. Vogliamo che l'anno scolastico parta al meglio, senza disagi, e quindi in quegli edifici dove abbiamo delle fragilità, insomma, abbiamo un occhio, un'attenzione ovviamente maggiore. Nel corso della giornata i temporali che si sono presentati non hanno però non si sono presentati con quantitativi che ci hanno messo in difficoltà, quindi noi adesso abbiamo un altro aggiornamento sulla situazione con volontari e personali a disposizione e pronti a intervenire in caso di emergenza.
emergenza, ad ora non ci sono state situazioni particolari, è previsto nel pomeriggio un intensificarsi degli eventi meteorologici, quindi ecco, noi siamo pronti anche a reagire a quanto si può presentare nel pomeriggio, mentre poi in serata e nella giornata di domani torna il sereno. Tutto tranquillo a Brusegana, dove c'è anche quel bacino di laminazione che comunque sta aiutando molto il quartiere quando ci sono piogge violente come quelle previste per la giornata di oggi. Sì, la zona ovest ad oggi resta la zona più fragile della città, sulla quale adesso tutta la programmazione non solo dell'amministrazione comunale ma degli enti preposti, quindi il consorzio di bonifica e quindi la regione, insomma abbiamo tutta una serie di opere programmate, il comune ha già realizzato la sua parte, il bacino di laminazione, ora stiamo procedendo insieme al consorzio per una progettualità a carico loro della Regione Veneto di questo canale scolmatore ad ovest che rafforza, diciamo, quella zona della città, quindi ad oggi nelle tante, insomma, situazioni che comunque sono da monitorare, ecco, se vogliamo descrivere una macro area più fragile sulla quale abbiamo anche progettualità con gli altri enti, insomma è quella, la zona ovest, insomma la zona più attenzionata, però insomma ovviamente siamo pronti perché poi i temporali si scatenano e colpiscono in modo anche imprevisto anche zone localizzate, quindi a seconda di dove si scaglia, insomma, la forza del maltempo, insomma noi siamo pronti. Questo, direttore, è la situazione per quanto riguarda la Padova. Più tardi magari riusciremo a fare anche il punto per quanto riguarda la provincia che attende i temporali nel pomeriggio. Dalla sede della Protezione Civile è tutto, linea allo studio. Grazie molte all'assessore Michalizzi e a Valentina Visentina. Adesso andiamo in diretta dall'assessore all'ambiente e alla protezione civile della Regione del Veneto, l'ingegner Giampaolo Bottacin. Grazie assessore, grazie molte per la sua disponibilità. Ci riepiloga un po' la situazione e se c'è da preoccuparsi per il peggioramento previsto nel pomeriggio. Sì, diciamo che da questa mattina, come da previsione, hanno iniziato a verificarsi dei fenomeni di precipitazione anche consistenti a partire dalla zona sud-occidentale del Veneto, spostandosi verso nord-est. In modo particolare abbiamo registrato precipitazioni piovose rilevanti nella zona, in particolare appunto tra i colli iberici e i colli euganei, con dei picchi a Barbarano, a Spedaletto Euganeo, con anche dei fenomeni di allagamento localizzati e precipitazioni intense anche sul delta del Po. I fenomeni meteo non sono ancora terminati, ci attendiamo ancora un'ondata di precipitazioni anche nel pomeriggio. La delicatezza del momento sta nel fatto che sia pur in presenza di precipitazioni che in generale potrebbero anche non apparire come rilevantissime, queste fanno i conti con un terreno che nelle ultime settimane ha visto pochissima acqua e quindi il terreno così secco e le precipitazioni intense in archi temporali ristretti possono generare qualche problema, in modo particolare nei corsi d'acqua secondari nelle reti delle acque meteorologiche. Assessore, intanto grazie per questi dettagli. È indubbio che i bacini di laminazione hanno salvato gran parte del territorio che era stato duramente colpito. Volevo chiederle a che punto è la questione delle grave di Ciano, no? Della cassa di laminazione che è prevista, ma dove ci sono state proteste di ambientalisti, sindaci dei paesi vicini. Questo è un paese in cui quando si fa qualcosa c'è sempre almeno una protesta, lo dico col massimo rispetto per tutti coloro che giustamente possono manifestare le loro preoccupazioni ed è giusto che lo facciano e abbiano la possibilità di farlo. Detto questo, dobbiamo anche darci delle priorità, sapendo che il Veneto è un territorio fragile, un territorio in cui gran parte di esso è sotto il livello del mare e in cui c'è una forte antropizzazione e quindi è necessario in alcuni corsi d'acqua trattenere per alcune ore i colmi di piena a monte e quindi da questo si deduce la necessità di procedere con i bacini di laminazione che, dove sono stati realizzati, hanno già dimostrato più volte la loro efficacia.
Sulle Grave di Ciano noi abbiamo individuato appunto, abbiamo avviato la progettazione, lo studio di fattibilità con il supporto anche dell'Università di Padova, poi ci sono stati dei ricorsi, abbiamo atteso l'esito dei ricorsi dove la Regione ha vinto e adesso abbiamo ripreso l'attività di progettazione. Non esiste un progetto ancora perché si valuteranno le varie opzioni che ci verranno presentate a breve da chi è stato coinvolto nella progettazione. Dopodiché ci sarà una valutazione nel merito. L'obiettivo è quello di salvaguardare vite umane cercando di danneggiare il meno possibile il territorio e l'ambiente. Quindi una risposta di efficacia idraulica da un lato, ma anche un rispetto del territorio al massimo livello. Assessore, grazie molte, grazie. La disturberemo ancora durante la giornata se avrà la possibilità di collegarci ancora. Grazie molte. A voi. Buon lavoro, grazie ingegnere. A voi. Buona giornata. Grazie. Allora andiamo adesso in una zona che è stata recentemente duramente colpita, quella dell'Alta Marca, in particolare Farra e Pieve di Soligo. Da Farra è in diretta Lucio Zanato. A te Lucio. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Sono con il sindaco di Farra di Soligo, Mattia Perencin. Siamo qui perché? Intanto perché facciamo il punto della situazione per quanto riguarda l'Alta Marca e vi dico subito che ad esempio verso le 11 a Conegliano c'è stato un temporale importante però abbastanza circoscritto. Poi qui invece ha cominciato a piovere, adesso per il momento non sta piovendo, però Farra ha aperto il COC. L'altra notizia che volevo darvi da parte di Vittorio Veneto, ovvero che l'ANAS ha chiuso in via precauzionale oggi e domani la statale Alemagna, quindi statale chiusa dopo la riapertura, dopo i lavori di messa in sicurezza della frana su A9, giusto per intenderci, quindi questo in termini però preventivi. Diciamo anche che il COC è stato aperto a Vittorio Veneto, non è stato aperto invece a Valdobbiadene dove però i volontari sono preallertati. Qui hanno aperto il COC, ma non è che sia un po' un azzardo aprire il COC così di default? Allora con un'allerta di questo tipo è meglio prevenire che curare. Noi abbiamo preferito aprirlo anche perché abbiamo dato subito la massima disponibilità, i volontari hanno dato subito la massima disponibilità e quindi li abbiamo messi in allerta, per cui siamo pronti nel caso in cui dovesse succedere qualcosa, cosa che ovviamente auspico non succeda. Ecco, più preoccupato per le frane tra le colline del Prosecco oppure per l'esondazione dei torrenti che sono veramente torrenti che un minuto prima non hanno acqua e il minuto dopo esondano? Sono sicuramente due fattori di rischio importanti che noi teniamo monitorati. L'aspetto delle frane ha messo a dura prova il Comune di Farra nei mesi scorsi, ma in questi anni teniamo presente che noi ne abbiamo monitorate fra frane che si muovono in movimento e frane che invece sono ferme da molti anni, circa 50. Per quanto riguarda l'aspetto ovviamente dei torrenti, con il Genio Civile proprio nei giorni scorsi abbiamo fatto tutta una serie di attività anche di prevenzione, andando ad individuare quelle che potevano essere le criticità in alcuni tratti di torrente. Insomma, mi viene in mente in questo caso il Raboso, che è quello che attraversa per il centro di Col San Martino e che è quello più problematico, diciamo così, o che comunque nel passato ha dato più problemi. Tra l'altro noi siamo qui, direttore, perché questo è il cuore del Prosecco, qui a breve si comincia a raccogliere e se dovesse grandinare oggi pomeriggio sarebbe un grosso guaio. Sì, questo è un altro tema sicuramente che non ci fa dormire sonni sereni, nel senso che noi l'anno scorso con la forte grandinata che c'è stata ha messo a dura prova famiglie, aziende ma anche attività agricole. È chiaro che se dovesse succedere questo, quindi con un'altra grandinata dei livelli dello scorso anno, sarebbe veramente un grosso danno per tutto. Ecco, per ultimo l'ondata peggiore viene prevista intorno ai 17, mi pare. Voi che notizie avete in tal senso? Sì, quello che è stato previsto è proprio questo, quindi stiamo monitorando, abbiamo i volontari che sono pronti ad intervenire nel caso in cui succeda qualcosa, gli uffici comunali rimangono aperti, appunto io operativo con l'ufficio tecnico e quindi insomma speriamo che passi tutto e che non faccia danni e che comunque non si avveri quello che, diciamo così, le previsioni meteo hanno dato, perché alla fine sono sempre previsioni, quindi voglio credere che possano anche cambiare. Grazie Sindaco, a te la linea, direttore. Grazie molte Lucio, grazie molte a te, al Sindaco Mattia Perencin, il Sindaco di Farra. Torniamo a Castelfranco perché c'è di nuovo in diretta Christian Arboit. A te Christian.
Sì, direttore, solo un flash velocissimo, ci stiamo avvicinando al comune dove ci attende il sindaco Stefano Marcon, però intanto vogliamo raccontare l'ennesima giornata pesante di chi abita il centro, soprattutto i commercianti che stanno correndo ai ripari. Qui con me c'è un volto molto noto qui a Castelfranco, Gianluca Sbrissa. È l'ennesima giornata difficile per voi commercianti? Molto difficile, speriamo bene, speriamo. Non ho detto che c'è un allarme verso le 4, potrebbe succedere purtroppo un altro alluvione qui. Spero che non succeda niente. Quindi si vive, si lavora con l'ansia? Si lavora sempre con l'incubo di queste alluvioni e quest'acqua. Speriamo di no, speriamo che ci vada bene. Ecco, lei sta mettendo a posto, Adesso sì, ora metto via, ho messo un po' di sacchi e spero che tengano tutto quanto. Vediamo. Non so che dire. È andato a prenderli lei in via Lovara, ce li aveva già? Sì, li ho presi, sono andato a prenderli. Sono andato a prenderli là perché purtroppo qua bisogna andare a prenderseli. Non è che ci portano qua i sacchi qua sul negozio. Quindi è andato che ieri sera? Sì. Senta Sbrissa, solo una battuta, vedo che molti suoi colleghi, molte attività commerciali si sono dotate di paratie fisse, sostanzialmente come fosse Venezia. Lei mi diceva che anche lei ha una mezza intenzione di fare. Mezza intenzione sì di prenderla, vediamo, ho trovato un falegname qua che forse me lo mette su e vediamo se riesce a metterlo su. Però è una spesa extra, costano queste paratie qualche centinaio di euro. Ci vuole, sì, sui 100 abbondanti. Sì. Però forse è un investimento che a questo punto... Però serve perché ormai è sempre così, ogni pioggia, ogni temporale fa sempre questi alluvioni, queste così. Questo sì. Speriamo, guardi. Basta che sperare, insomma. Va bene. Ciao. Grazie. Gianluca Sbrissa, direttore, ecco, volevamo raccontarti anche l'umore dei commercianti. Prima siamo stati anche in panetteria, in profumeria, insomma tutti sono davvero preoccupati, ma soprattutto esasperati perché è la quarta emergenza in 3 mesi. Con Alberto Pivetta ti restituisco nuovamente la linea e andiamo da Stefano Marcon. Alberto Pivetta, è davvero psicologicamente pesante far fronte a queste calamità, a queste alluvioni. Ne sanno qualcosa i veneziani che per anni hanno avuto su tutte, qualsiasi entrata al pian terreno, delle paratie grandi e piccole, più alte o più basse a seconda del livello dei pavimenti degli appartamenti. Piazza San Marco, come sapete, è più bassa che in altre zone, quindi lì basta un 100 centimetri per andare sott'acqua. E poi le pompe di sentina, cioè pensate a cosa hanno passato i veneziani fino al momento in cui il Mose è finalmente entrato in azione. Oggi l'acqua entra sporca di fango nelle case di Castelfranco e nei negozi, e invece non entra più ai piani terra di Venezia. Dai danni del maltempo ai danni provocati dai vandali, alcuni ragazzi sono saliti sul tetto dell'istituto Einaudi Scarpa di Montebelluna e hanno lanciato pietre contro i lucernari. 2 veri e propri raid vandalici, ragazzini che sono saliti sul tetto della scuola ad un'altezza di quasi 12 metri, in mano bottiglie di birra, hanno iniziato a scagliare le pietre nel cortile, tutto immortalato nel video delle telecamere di videosorveglianza. Queste pietre erano state scagliate con forza perché appunto avevano scheggiato le betonelle dell'ingresso e quel collaboratore scolastico non si siamo chiesti da dove venissero. Lui è salito sul tetto dell'impianto fotovoltaico e ha visto che effettivamente qualcosa che non andava c'era. Il tetto è raggiungibile da una scala antincendio, poi ci racconta il dirigente scolastico, rischiando di sfondare una vetrata inclinata, questi ragazzi hanno scavalcato il parapetto. Il primo giro hanno fatto 3 ragazzi verso le 2 di notte, sono saliti scale antincendio e hanno fatto questo percorso. Successivamente verso le 4 di notte, poco meno, sono arrivati in 6, si vedono che fanno le scale antincendio, quindi erano esperti dei luoghi perché l'hanno fatto senza esitazione, sono saliti e con
la telecamera frontale che inquadra l'ingresso l'ingresso principale dell'Einaudi, si vedono che sono sul tetto e si muovono seduti sul bordo, insomma a circa 12 metri di altezza, quindi in maniera anche molto pericolosa. Hanno lanciato con violenza i sassi, centrando alcuni lucernari, ma rischiando grosso. Per loro è molto pericoloso perché il parapetto è circa 60 centimetri, quindi basta una spinta, oppure come abbiamo visto che sono saliti anche portando delle bottiglie di birra che stavano bevendo, insomma la poca lucidità all'ora tarda eccetera, qualche bravata poteva costar caro. Ragazzi che conoscevano la scuola e sapevano come raggiungere il tetto, ex studenti oppure studenti attuali. Qualcuno alla vista delle telecamere si è coperto il viso con la maglietta per non farsi riconoscere. Se dovessero essere ragazzi che frequentano la scuola, per loro scatterebbero i provvedimenti disciplinari. Intanto il dirigente scolastico ha già presentato denuncia ai carabinieri ed ora potenzierà il sistema di videosorveglianza. Fra l'altro, solo qualche giorno fa la scuola era stata presa di mira da alcuni ladri che hanno portato via una cinquantina di sedie, antifurto inserito, qualcuno, ci dice Ballon, che aveva una copia delle chiavi. Sugli atti vandalici è intervenuto anche il presidente della provincia Stefano Marcon. Devo rinnovare con dispiacere l'invito al rispetto dei beni pubblici, ricordando che il danno causato ad un immobile di pubblica utilità e fruizione, così come qualsiasi struttura o risorsa comune, è un danno a discapito di tutti. Fossero studenti attualmente iscritti all'Istituto Einaudi dovrebbero non avere solo un provvedimento disciplinare, la notarella, la chiamata in causa dei genitori, ma dovrebbero essere espulsi e le famiglie costrette a pagare i danni, perché i danni sono ingenti. C'è stata una parola di troppo a Padova tra uno straniero e apparentemente un suo amico con cui si stava intrattenendo, un disabile, e ovviamente la peggio l'ha avuta il disabile dopo una rissa. Rissa in un bar a Selvazzano Dentro in provincia di Padova martedì scorso, verso mezzanotte. Protagonisti un giovane tunisino e un disabile in carrozzina. I due stavano consumando ad un tavolo del locale quando per futili motivi hanno iniziato a litigare. Dalle parole si è passati ai fatti. Ad avere la peggio l'uomo in carrozzina che è stato portato in ambulanza all'ospedale di Padova per una ferita al sopracciglio e un dente rotto. A chiamare il SUEM i carabinieri allertati dagli altri avventori del locale. Non è chiaro cosa abbia scatenato l'ira del giovane, i due si conoscevano e forse qualche vecchia ruggine è riemersa. Abbiamo fatto vedere nei giorni scorsi le peripezie, le acrobazie, l'incoscienza di un ciclista che impennava la sua bici in mezzo al traffico andando velocemente tra le macchine e filmandosi. Ha postato questi video e poi ovviamente è stato identificato. Vediamo cosa dice su il rischio che corrono queste persone e anche il rischio che ovviamente corrono coloro che sono in mezzo al traffico. Cosa ha detto il sindaco Nicola Finco? Caso chiuso in 24 ore, ma conti ancora aperti tra polizia locale e il giovane biker bassanese che dopo il servizio andato in onda su Rete Veneta si è presentato in comando ammettendo le proprie responsabilità, rifiutando però un confronto su invito dell'assessore Alessandro Campagnolo davanti alle nostre telecamere per scusarsi con la città. Quindi, come detto, caso chiuso, ma conti ancora aperti, come ribadito proprio da Campagnolo. A questo punto arriveremo alle sue responsabilità. Nel complesso significa che faremo il percorso a ritroso di tutti i suoi atteggiamenti che hanno violato non solo il codice della strada, ma anche il rispetto delle regole. E sulla sicurezza in città, il sindaco Nicola Finco ribadisce che è un tema prioritario per il suo mandato. La macchina della sicurezza a livello cittadino funziona molto bene, oltretutto da parte dell'assessore Campagnolo c'è la massima disponibilità nell'affrontare le tante tematiche cittadine, ma soprattutto abbiamo uno specialista del settore che, come abbiamo visto proprio in questi giorni, nel giro di poche ore abbiamo subito identificato l'autore di questi gesti poco consoni all'interno della nostra città. Per noi la sicurezza è fondamentale, non solamente in centro storico ma anche e soprattutto nelle periferie. Infatti ieri abbiamo fatto anche una prima riunione
con i presidenti di quartieri dove gli abbiamo detto chiaramente segnalateci tutte le situazioni particolari, perché siamo pronti a intervenire non solamente con la polizia locale ma anche grazie a una grande collaborazione con tutte le forze dell'ordine del territorio. Finco riapre anche il cassetto nel quale l'amministrazione Pavana aveva riposto il progetto di collaborazione tra forze dell'ordine, comune ed esercenti del centro per impiegare anche personale di vigilanza privata. Fra qualche settimana convocheremo un tavolo assieme alle associazioni di categoria proprio per andare a trovare, diciamo, quel metodo giusto per garantire agli esercenti di lavorare, ma ovviamente garantire anche la tranquillità ai residenti, soprattutto del centro storico. E poi il capitolo telecamere. Saranno ancora di più gli occhi elettronici che vigileranno su Bassano. Vogliamo continuare su questa strada anche per il futuro, soprattutto su quelle zone sensibili che i presidenti di quartiere e i cittadini ci segnalano. E c'è sempre degrado nella zona della stazione a Padova e l'opposizione, per bocca della consigliera Eleonora Mosco, chiede che la polizia locale venga dotata di taser. Padova Urspicta non può permettersi di accogliere in questo modo i tanti turisti che vedono la città di Padova un punto di interesse importante, per cui la situazione se ne parla da tanti anni, oggi è arrivata al collasso. La foto di un uomo nudo addormentato tra le rastrelliere della stazione, pubblicata da Il Mattino di Padova, è l'ultima immagine che ritrae la difficile situazione che sta vivendo la zona attorno allo scalo ferroviario cittadino in questi mesi. Tossicodipendenti che consumano la droga in strada, spaccio e senza tetto che dormono sotto il sole cocente. I controlli della polizia locale e della questura sono all'ordine del giorno, ma per la consigliera comunale della Lega, Eleonora Mosco, serve un intervento più ampio. Serve una visione chiara con degli interventi strutturali sul tema della sicurezza urbana che non solo attraverso la repressione che è necessaria, ma anche attraverso la prevenzione, ma soprattutto un approccio integrato necessita di interventi quanto mai urgenti. I cittadini sono esasperati. Bene i controlli, ma questi non sono sufficienti, va rivisto il regolamento di polizia locale. Una modifica del regolamento della polizia locale che prevede per esempio l'utilizzo del DASP urbano solo all'interno delle mura del 500 e ancora in materia di repressione prevedere la dotazione degli agenti della polizia locale, dei taser. Abbiamo visto le parole anche del questore che ritiene che il taser sia stato uno strumento opportuno e valido per gli agenti della Polizia di Stato e quindi riteniamo che sia altrettanto per analogia utilizzabile anche dagli agenti della Polizia locale. A questo va integrata anche una riqualifica urbana. Da ultimo un'attività integrata. Attività integrata significa affrontare la sicurezza come anche un'implementazione della illuminazione, un potenziamento di una viabilità che sia a tutela dei cittadini. E poi c'è anche l'ingenuità di coloro che cadono nelle trappole delle truffe online. Il caso di un 23enne che si è innamorato di un falso profilo, quello di una certa Jasmine. L'aveva conosciuta online, Jasmine affascinante e dolce. Lui, 23enne di Castelfranco, se ne innamora ed inizia una relazione a distanza, o meglio via social. Ad un certo punto il ragazzo sedotto si fa convincere dalla sua bella a consegnare i codici di accesso dell'home banking. Una volta ottenute le credenziali, dal conto della vittima spariscono ben 6.000 euro. Con i soldi sparisce pure Jasmine, che poi si scoprirà essere un truffatore. Immediata la denuncia ai carabinieri da parte del giovane innamorato, sedotto e abbandonato. Il truffatore è stato identificato dai carabinieri di Castelfranco Veneto e si tratta di un siciliano che appunto ha utilizzato questo stratagemma per spillare queste somme di denaro al truffato. Una truffa più che mai consolidata questa. L'appello dei militari dell'arma è sempre lo stesso: fate attenzione. I consigli sono ovviamente di avere una certa diffidenza verso l'utilizzo di strumenti online per poter appunto effettuare acquisti, quindi una cautela ovviamente nel fornire i propri dati personali e anche un'attenzione nel cercare di comprendere se appunto si tratta di beni effettivamente esistenti o se si tratta di truffe.
Allora torniamo al maltempo, un titolo della Nuova Venezia. Maltempo e acqua alta a Venezia, i plateatici finiscono in bacino. Alle 13 è previsto il picco di 100 centimetri, ma il Mose non è stato alzato e non ci sono nemmeno le passerelle. Andiamo a Mestre perché si sta facendo il punto con la protezione civile. Ci racconta tutto Ilaria Marchiori. In diretta, vero? Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo proprio qui con il vice sindaco e assessore alla protezione civile del comune di Venezia Andrea Tomaello per fare il punto su quella che è la situazione nel veneziano. Poco fa, benvenuto Tomaello, il direttore ha indicato come a brevissimo, quindi alle 13 ci sarà un picco di marea di circa 100 centimetri, poi vedremo come sarà nel corso della giornata. La situazione per quanto riguarda la terraferma, intanto con la protezione civile, come vi siete mobilitati? Ma stiamo seguendo tutte le indicazioni che ci dà la Regione, che ci ha dato la Regione nei bollettini di ieri sera, di questa mattina, che prevedono allerta rossa per rischio idrogeologico e arancione, che in verità sarebbe la massima per i temporali. Quindi massima attenzione per questi fenomeni che ormai sappiamo in questi periodi essere anche intensi. Abbiamo 5 squadre pronte ad intervenire della protezione civile, circa una trentina di volontari tra Pellestrina, Lido, il centro storico di Venezia e la terraferma. Quindi insomma siamo pronti, abbiamo una trentina di squadre, speriamo che insomma non ci sia nessun fenomeno intenso. Questa mattina insomma sono state delle piogge anche abbastanza forti, ma nessun danno si è registrato. Ora vediamo nel pomeriggio, perché anche il pomeriggio è previsto forti acquazzoni e temporali, e insomma speriamo che non ci sia nessun danno, ma se dovesse esserci cerchiamo di essere pronti. Ecco, per quanto riguarda invece l'acqua alta, lei ha delle novità in tal senso su quelli che potrebbero essere gli sviluppi in giornata se dovesse alzarsi la marea? Siamo pronti anche eventualmente con il Mose? Il Mose dipende naturalmente da altri enti, in questo caso dal consorzio e dal commissario del Mose, dall'autorità della Laguna Nuova, che è entrata in funzione da poco e prevede naturalmente l'innalzamento del Mose sopra i 110, quindi attualmente la marea è arrivata a 100, sappiamo che con 100 centimetri comunque diciamo una buona parte della città, quantomeno della zona di San Marco va sott'acqua, e quindi insomma anche là cercheremo di monitorare la situazione. Ci sono costantemente i bollettini del centro maree che indicano la situazione, quindi anche un invito a tutte le persone, sia chi abita in terraferma, quindi di seguire le previsioni meteo, ma sia chi abita in centro storico di seguire i bollettini del centro maree per capire come va la marea. Li monitoreremo e quindi magari poi saremo pronti nel caso a dialogare con gli enti per chiedere insomma di attivarsi con tutte le misure necessarie. Ecco, comunque sappiamo che la disposizione è quella, lo ribadiamo, le barriere del Mose in caso si innalzano solamente dai 110 centimetri in poi. Questa attualmente è la situazione, la teniamo attenzionata anche noi ora dopo ora. I vigili del fuoco fino a un paio d'ore fa hanno detto che al momento non c'era ancora particolare criticità per quanto riguarda il territorio del veneziano, quindi nemmeno lungo il litorale, quindi parliamo anche del Veneto orientale, poi nemmeno al momento ancora nella parte di Chioggia. Staremo a vedere che cosa accadrà dal tardo pomeriggio in poi. Ringrazio il vice sindaco, assessore alla protezione civile del comune di Venezia Andrea Tomaello. Qui da Mestre restituisco la linea allo studio. Grazie molto Ilaria Marchiori per la parte tecnica a Simone Merlo. Cosa avevamo previsto? Sì, ecco, adesso andiamo a Torre di Quartesolo con i nostri registi, sono Mattia Pizzaia e Andrea Basso. Andiamo a Torre di Quartesolo perché lì è sotto osservazione il Tesina e è andata per noi Luisa Bertini. Sentiamo. Siamo a Torri di Quartesolo in compagnia del sindaco Gianluca Ghirigatto. Qui alla nostra sinistra il fiume Tesina, fiume che in passato ha destato forti preoccupazioni, ondata di maltempo della mattinata che al momento sembra sotto controllo. Sindaco.
Sì, la perturbazione si sviluppa in due fasi. La prima fase sembra andata, non ha creato particolari problemi sul nostro territorio, ha scaricato parecchia acqua in montagna, il bacino Astico-Posina è quello che noi guardiamo perché è quello che ci porta l'acqua sul ponte, e è prevista una seconda fase un po' più intensa nel pomeriggio che dobbiamo monitorare attentamente perché gli accumuli previsti sono importanti. Diciamo che quello che preoccupava almeno in mattinata era la rete secondaria. Qui avete dei piccoli bacini e anche quelli tenete sotto controllo. Com'è la situazione? Sì, perché la perturbazione prevede anche momenti di crisi sulla pianura, accumuli anche di 20-30 mm d'acqua in un'ora, e questo può mandare in crisi la rete secondaria. Noi abbiamo 2 bacini sul territorio che riescono a mettere in sicurezza un quartiere molto popoloso. Ecco, tornando al ponte, in passato durante le ondate di maltempo che abbiamo vissuto è stato chiuso più volte, quindi messe le paratie, ad oggi ancora non avete predisposto paratie perché si aspetta il pomeriggio, cosa succederà? Sì, abbiamo aperto il COC, che è il centro operativo comunale. Siamo pronti, vediamo l'andamento nel pomeriggio e poi valuteremo se montare le paratie. Solitamente tra quando comincia l'onda ad avanzare verso Torri di Quartesolo e quando arriva passano 5, 6, 7 ore, per cui il tempo per montare le paratie c'è sempre. Al momento comunque non ci sono i presupposti per farlo. Ecco, avete un'indicazione temporale all'incirca? Ripeto, vediamo quanto piove oggi pomeriggio, vediamo quanto piove in montagna e sulla base dei dati che riceveremo in serata decideremo cosa fare. Ecco, io ringrazio il sindaco per essere stato con noi. A te Luisa Bertini, al nostro operatore Simone Squarcina. Andiamo in pubblicità, torniamo subito, ritorneremo sulla tragedia della Marmolada, 2 alpinisti veneti di grande esperienza che sono purtroppo precipitati e morti. A tra poco. Tra poco torneremo sulla tragedia della Marmolada, ma andiamo in diretta a Padova da Valentina Visentin per un aggiornamento sul maltempo nella sede della Protezione Civile. A te Valentina. Sì, buongiorno direttore, ci siamo spostati nella sede della Protezione Civile provinciale per capire anche la situazione della provincia. La zona maggiormente interessata dai temporali questa mattina è stata la fascia dei Bassocolli, Bassa Padovana. Sì. Dicevamo alcuni allagamenti in una strada di Ospedaletto Euganeo con una situazione che sta rientrando, ma siccome sono previsti ancora nuovi temporali l'allerta resta alta. Qui con me c'è Daniela Bordin, che è la consigliera provinciale delegata alla Protezione Civile. Dove sono stati aperti i COC e come vi state preparando? Sì, allora fin da ieri sera la Regione ci aveva allertato in relazione al bollettino newcasting che era stato emesso, in cui appunto fino alle 14 di oggi, anzi 17 di oggi, ci sono queste precipitazioni che abbiamo già visto in mattinata nella zona tra i Berici e le Euganee, insomma in zona Ospedaletto, Colli, circa 45 mm di pioggia in un'ora, quindi una quantità importante. Sono stati allertati e attivati 2 distretti, Bassa Padovana, zona Monselice, e Colli Sud, perché ci sono 2 situazioni su Monselice e su Galzignano di calti che ovviamente non riescono a far defluire l'acqua in maniera puntuale e corretta dei calti, per cui c'è stata la necessità di intervento in queste 2 zone. Su Ospedaletto appunto c'è stata una strada allagata, alcune situazioni di strade allagate che comunque si sono risolte anche velocemente. Sulla zona del Conselvano ci sono stati comuni che hanno aperto tutti i COC. Devo dire che dopo l'emergenza di maggio come provincia noi abbiamo presentato a tutti i sindaci e anche mandato una brochure su che cosa fare in una situazione di emergenza, quindi l'attivazione del COC è fondamentale. Da supporto PC Veneto, che è il portale della Regione
Regione Veneto, dove praticamente i comuni inseriscono l'apertura del COC, vediamo sono aperti circa 17 COC, Monselice piuttosto che tutta l'area del Conselvano. È chiaro che sono ancora aperti in attesa di quello che potrà essere nel primo pomeriggio, dove è prevista ulteriore pioggia. Dobbiamo dire che come Regione siamo stati attivati come provincia di Padova anche a supporto di eventuali problematiche in altre province, cosa che è successo anche recentemente con la provincia di Rovigo, dove i nostri volontari sono andati a supporto proprio per cercare di aiutare le squadre di volontari del posto. Sono pronti già anche dei sacchi di scolasabbia che sono stati distribuiti? Certo, allora noi abbiamo un sistema di reperibilità dove all'inizio dell'anno facciamo un calendario dove ogni distretto è inserito con la propria reperibilità. Attualmente in questa settimana abbiamo reperibile la zona del Conselvano, il distretto del Conselvano, quindi disponibile anche a uscire. Per quanto riguarda i sacchi, dopo l'emergenza di maggio un po' tutti i distretti hanno rifatto le riserve di sacchi utili da poter essere utilizzate nel momento in cui servono all'occorrenza. In questo momento sono stati distribuiti alcuni sacchi sul Campo San Pierese, Campo San Piero e Villanova, mi sembra, ma non per situazioni particolari. È chiaro che c'è anche una situazione di nervi scoperti laddove le popolazioni hanno vissuto pochi mesi fa problematiche di acqua o altro. Ecco. Lei ha citato Campo San Piero, lo ricordiamo pochi mesi fa a maggio la rottura di un pezzo di argine del muson, e il muson resta un osservato speciale anche in casi di allerta come quella di oggi. Allora sicuramente il muson è un sorvegliato speciale sempre, nel senso che è un corso d'acqua che si riempie velocemente d'acqua e quindi con la velocità con la quale si riempie può creare dei problemi. L'abbiamo visto con la rottura di un pezzo di argine che è stata prontamente recuperata, poi la Regione Veneto attraverso il Conigenio hanno fatto dei lavori di intervento su alcune situazioni di criticità che si erano avute negli argini. È chiaro che gli interventi da fare sono tanti, ne sono stati fatti, ma ancora quindi la fragilità degli argini ci sta tutta e l'attenzione è sempre molto alta laddove cominciano a diventare molto molto cospicue le quantità d'acqua che possono scendere, anche perché ricordiamo che poi tutta l'acqua che eventualmente scende in montagna poi ce la ritroviamo che passa nel nostro territorio per defluire al mare, quindi ulteriore attenzione rispetto alle piovosità che possiamo avere nella nostra zona, nelle nostre zone. Grazie Daniela Bordin, il prossimo bollettino meteo intorno alle 14 per capire che cosa si prevede per il pomeriggio. Da Padova è tutto, linea allo studio. Grazie anche al nostro operatore Cristian Rocche. Allende si chiamavano Filippo Zanin e Francesco Favilli, di 36 e 44 anni, i due alpinisti che sono morti sulla Marmolada scalando la via Don Chisciotte, un'intera comunità in lutto. Sarebbero precipitati già sui primi tiri Filippo Zanin e Francesco Favilli, i due alpinisti di 36 e 44 anni trovati morti alle prime luci dell'alba sul versante bellunese della Marmolada. Avevano appena iniziato a scalare la via Don Chisciotte, Francesco e Filippo, quando per causa ancora da accertare sarebbe avvenuta la caduta fatale. I due amici, la passione per la montagna in comune e un impiego alla Scarpa di Asolo, avevano intrapreso la via di Buonmattino. È stata la moglie di Zanin a lanciare per prima l'allarme, non vedendo il marito rientrare. Sono circa le 23. L'ultimo messaggio senza risposta risale alle 2 del pomeriggio. Un silenzio che diventa un macigno e che assume di ora in ora i contorni del dramma, con la macchina dell'emergenza che si mette in moto e l'attivazione da parte del SUEM 118 del soccorso alpino della Val Pettorina. Scatta la mobilitazione, anche se notte. Quasi subito vengono trovate le macchine. Un primo importante indizio: una è parcheggiata a Margaciapela, da dove erano saliti a Rifugio Falier, l'altra in Fedaia, dove sarebbero arrivati scendendo dal ghiacciaio una volta completata la via. I soccorritori si concentrano così nell'area tra Malga Ombretta e il versante nord. Si spera in un ritardo sulla tabella di marcia, ma di Favilli e Zanin non c'è traccia. Parte la seconda fase. Una squadra sale fino al Rifugio Falier, oltre quota 2000, per osservare la parete con binocolo. Ancora niente da fare, serve aspettare l'arrivo con le prime luci dell'alba di Falco 2.
L'elicottero si dirige subito sui ghiaioni alla base della parete, i corpi sono trovati senza vita, è l'epilogo di una notte concitata, senza tregua. Filippo e Francesco vengono portati nella cella mortuaria di Roccapietore, dove c'è spazio solo per il dolore dei familiari e dei colleghi di lavoro, quel lavoro che non era una semplice occupazione. Sono due ragazzi che come passione principale avevano la montagna e che quindi avevano trovato anche in ambito lavorativo il rispetto per la loro passione. Un arcobaleno nitido e dai colori lucenti si staglia nel cielo di Roccapietore, il silenzio pervade le montagne. Filippo, originario di Fonte, viveva con la moglie Giulia e la figlia Emma, nata nel 2022 a San Zenone degli Ezzelini. Francesco, nato a Pordenone, risiedeva invece a Masera da qualche tempo. Lascia due figli di 8 e 6 anni che vivono con la madre nel veneziano. Purtroppo la montagna richiede anche a volte dei sacrifici pesanti che non ci aspettavamo questa notizia in un giorno così normale per noi. Ecco. Questa notizia ci ha sconvolto, credo che anche tutti i colleghi che conoscevano sia Francesco che Filippo sono rimasti scioccati da questa triste notizia. Sentiamo anche il commento dell'amministratore delegato dell'azienda di Asolo Scarpa, dove entrambi gli alpinisti lavoravano. Due ragazzi formidabili, che dire, molto amici nel lavoro, molto amici nella vita, e questa passione che li accomunava, quella di andare a scalare. Anche erano due alpinisti di grandissimo livello, tra l'altro, importanti anche qui all'interno dell'azienda come ruolo. Quindi siamo rimasti scioccati, non abbiamo parole. Non ci sono parole per commentare la tragedia che si è consumata ieri sulla Marmolada, dove hanno trovato la morte Francesco Favilli, 44 anni, da 8 brand manager di Scarpa, e Filippo Zanin, 36 anni, da 6 responsabile della sezione sport marketing dell'azienda di Casella d'Asolo. Due colleghi gentilissimi e attaccati al loro lavoro, alla loro passione, tutto là. E poi attaccati anche alla montagna, visto che sono andati ad arrampicare assieme in una giornata che hanno scelto di ferie. La giornata era bellissima e probabilmente avevo visto anche il meteo, perché domani dava brutto, quindi avevano scelto questa giornata e purtroppo. Due persone speciali, sottolinea anche l'amministratore delegato, che applicavano ai prodotti la passione che avevano per la montagna. Un amore per le scalate, per la natura incontaminata, sempre mediato dall'esperienza incordata che aveva portato Favilli a scalare vette ben più difficili rispetto alle Dolomiti. Una per tutte, raccontano i colleghi, la spedizione di quest'estate in Sudafrica. Anche Filippo Zanin condivideva l'amore per la montagna e le scalate in parete, e ieri, approfittando degli ultimi giorni con solo il bel tempo della stagione, avevano preso ferie da trascorrere in cordata. Poi la mancata comunicazione di Zanin con la moglie, l'allarme al soccorso alpino, l'elicottero che si alza questa mattina alle 4:30 e il recupero delle salme subito dopo. Immediata la mobilitazione dell'azienda con i titolari Sando e Cristina Parisotto, che sono recati subito a Roccapietore, seguiti qualche ora dopo dalla dirigenza e dai colleghi dei due scalatori, dimostrando da subito che le due famiglie non saranno lasciate da sole. Andiamo su a Roccapietore, dove c'è ovviamente hanno portato i corpi questa mattina quando li hanno trovati, e adesso ci stiamo muovendo rapidamente. Purtroppo lasciano figli e delle famiglie. Quindi. Dolore, sgomento e incredulità soprattutto a San Zenone, dove i vicini non credevano alla morte di Filippo Zanin. Ieri non abbiamo capito bene. Lo conosceva? No, guardi, lasciamo stare, no, non lo conoscevo, eravamo qua vicini di casa, ma no, personalmente tanto. Ma comunque la conosceva, cioè giocava con un... No, buongiorno, buonanotte, basta. Una brava persona. Una bellissima persona. Stupiti ed addolorati i vicini di Filippo Zanin alla notizia della morte di ieri in parete sulla Marmolada. Filippo abitava da poco meno di 2 anni con la moglie Giulia e la loro bambina in questa villetta di via Colnù a San Zenone. Nato ad Asolo 36 anni fa, ha sempre vissuto a Onè di Fonte, dove il sindaco lo ricorda così. Filippo era una persona solare, davvero ogni volta che lo incontravi con lui ti strappava sempre un sorriso. E da piccoli appunto giocavamo insieme, perché i nostri genitori e loro sono amici di famiglia, nonché lui è anche compagno di classe di mia sorella, quindi ho davvero dei bellissimi ricordi di lui.
Francesco Favilli invece era residente in questa casa al civico 13 di via Calmoreggio a Maser. Nato 44 anni fa a Pordenone, sposato con 2 figli, si era spostato da poco sulle colline asolane dal veneziano. Fortissima è la passione per la montagna come la concentrazione per l'attività in azienda che gli aveva dato poco spazio per la frequentazione con i vicini. Esperienze e spedizioni in tutto il mondo che aveva portato con sé sia nel lavoro che nei momenti liberi in solitudine come in compagnia. Per questo sono tanti i messaggi di cordoglio postati da questa mattina sulla sua pagina Facebook, alternati al ricordo delle tante esperienze in quella montagna che lui ha tanto amato. Un altro aggiornamento sul maltempo, torniamo a Castelfranco da Cristian Arbotti in compagnia del sindaco di Castelfranco, Stefano Marcona. A te Cristian. Sì, direttore, abbiamo iniziato il nostro viaggio qui a Castelfranco Veneto 1 ora e mezza fa circa da via Romanina, poi siamo stati in via Regina Cornaro, via San Pio X, piazza Giorgione, abbiamo parlato con il presidente della Protezione Civile, alcuni commercianti, è tornata la paura, si guarda soprattutto al pomeriggio. Stefano Marcon è sia sindaco di Castelfranco che presidente della provincia di Treviso. Sindaco, quanto dobbiamo preoccuparci? Guardate, l'allerta meteo è stata emanata ieri, conseguentemente abbiamo attivato il COC, abbiamo messo a disposizione dei punti di distribuzione sacchi rispetto ai quali i cittadini hanno già cominciato a venire a prenderne. Stiamo monitorando attraverso la Protezione Civile un po' lo sviluppo. Ad oggi, come vedete adesso, a Castelfranco non sta piovendo, sono previste precipitazioni nel pomeriggio dalle 16 in avanti. Siamo in contatto sia con il consorzio di bonifica che con quello di Risorgive nell'eventualità dovesse esserci un'emergenza come quella del 25 di giugno e quindi con una crescita repentina dell'alveo della Venale si potrà agire di concerto con i consorzi. Il tema è che bisogna in qualche modo superare le paure legittime dei cittadini, no? Perché ogni qualvolta si vede una nuvola all'orizzonte oggi scatta una sorta di panico a Castelfranco Veneto. È legittimo, capiamoci, perché chi ha patito i danni 2 volte oggi corre ed è normale che sia così. Questo tra l'altro è il 4° giorno di emergenza in 3 mesi e per 2 volte la città è stata colpita violentemente, quindi è una paura legittima. E una terza siamo andati ad 1 centimetro dall'esondazione, quindi è più che legittimo. Questa mattina ho incontrato uno dei comitati degli alluvionati e ci stiamo coordinando anche per dare delle risposte che possano far passare questa ansia. Una potrebbe essere quella di individuare a breve delle aree alluvionabili in modo tale da fare degli interventi veloci, poco costosi, ma che garantiscono perlomeno un qualcosa in più rispetto alla sicurezza. Con il consorzio stanno lavorando un po' a livello più macro e con interventi magari un po' più strutturali e quindi stanno facendo i dovuti percorsi. E il tema è sempre quello, speriamo che la concentrazione della pioggia non si riverberi tutta a Castelfranco Veneto come nel 25 di giugno, perché laddove insomma dovesse essere distribuita in un arco temporale un po' più lungo, anche fosse copiosa, siamo in grado di poter assolverla. Abbiamo pulito le caditoie, le stiamo pulendo tutte, ma abbiamo dato precedenza a quelle zone che sono state alluvionate. Abbiamo avvisato i cittadini con la polizia locale ieri sera di attivare le difese passive e ho visto che stanno rispondendo anche. Speriamo sia un lavoro fatto per niente. E a proposito di difese passive, tanti commercianti stanno adottando le paratie fisse come a Venezia. È una cosa che abbiamo notato proprio questa mattina. Ed è un riscontro positivo della difesa passiva da mettere in atto appunto dai commercianti o piuttosto che dai proprietari delle abitazioni per difendere la propria proprietà. Approfitto per segnalare che va bene che lo si faccia, però solo per la protezione della propria abitazione o il proprio immobile. Non è consentito mettere paratoie che interrompano viabilità comunale, perché lì fa bisogno un'ordinanza piuttosto che altro. Quindi grazie per coloro che si sono attivati privatamente, fatelo rispetto alle proprie abitazioni, perché altrimenti dopo dovremo intervenire. Ultimissimo flash, il 3 settembre è arrivata una comunicazione dalla Protezione Civile nazionale, in che cosa consiste? È un'ordinanza emessa appunto dalla Protezione Civile che dice che per coloro che sono stati colpiti dagli eventi alluvionali dal 15 di maggio al 4 di giugno i comuni hanno adesso i moduli per raccogliere i dati dei danni patiti
partiti, sia di privati che delle imprese piuttosto che della pubblica amministrazione. A breve partiremo come Comune di Castelfranco Veneto. Ribadisco, il primo evento alluvionale per Castelfranco è quello del 16 di maggio. Poi c'è quello di fine giugno del 25, se non erro, e anche lì ci dovrà essere un provvedimento ad hoc. È auspicato, l'abbiamo chiesto anche con il coordinamento di tutti i sindaci che gravitano sull'asta del Muson. Stiamo attendendo che si attivino le procedure da parte del governo centrale, che vediamo essere cominciato, insomma. Intanto Sindaco rimarrà in contatto con la Protezione Civile, immagino i suoi colleghi sindaci, per tutto il pomeriggio. Noi ovviamente ci aggiorniamo. Buon lavoro davvero a Stefano Marcon, Sindaco di Castelfranco, Presidente della provincia di Treviso. Con Alberto Pivetta per il momento è tutto da Castelfranco. Direttore, a te la linea. Grazie molte a Christian Arboit. Vediamo dei lavoratori che presidiano la loro azienda, l'Italgelato di Camisano Vicentino, che ha annunciato ieri di volerla chiudere, l'azienda, e di licenziare una quarantina di persone. L'azienda è passata durante il turno del lavoro della settimana scorsa prendendo singolarmente i lavoratori e dicendogli: guarda, la settimana prossima noi licenziamo tutti e voi siete a casa. È stata una doccia fredda, anche perché in agosto l'azienda aveva presentato un incremento sia di contratti che di turnover tra i lavoratori. L'annuncio dell'azienda Italgelato è arrivato come un fulmine a ciel sereno per i 40 lavoratori di questa azienda di Camisano Vicentino, che ora sono in presidio permanente. Questa mattina i rappresentanti sindacali della CGIL hanno incontrato un delegato della proprietà per capire le motivazioni che hanno portato alla decisione di chiusura dello stabilimento. L'azienda continua a sostenere che non ci siano i margini per continuare a produrre in quel di Camisano, ma la cosa ancora più grave, smentita comunque con i fatti da noi operatori della CGIL, ma la cosa più grave è la proposta che ci hanno fatto, tra le tante, quella di ricollocare delle persone, ci hanno detto proprio così, presso l'azienda X, l'azienda Y, un po' come si fa con i pacchi. Qui stiamo parlando di esseri umani e forse qualcuno se n'è dimenticato. I sindacati non ci stanno, convinti, numeri alla mano, che ci siano gli estremi perché Italgelato possa proseguire la sua attività. Noi siamo sicuri che ci siano i margini assoluti per continuare a produrre a Camisano. Camisano è un territorio che trasuda storia di gelati da oltre 30 anni. Abbiamo anche intenzione di convocare il tavolo presso la Regione attivando l'unità di crisi. Stiamo cercando in tutti i modi di far ragionare l'azienda e di valutare anche questa ipotesi. Noi siamo aperti a tutte le ipotesi, ma i posti di lavoro vanno preservati perché dietro a 40 esseri umani ci sono delle famiglie. 40 famiglie che attendono una risposta positiva da parte dell'azienda. Il prossimo incontro con la proprietà è stato fissato per martedì prossimo 10 settembre. Intanto la protesta continua, rimane aperto H24 il presidio e prosegue anche lo sciopero. Servizio di Monica Smiderle, andiamo in pubblicità 1 minuto e mezzo e poi torniamo con il collegamento con Lorenzo Maier dalla Mostra del Cinema di Venezia tra poco. Grazie. Ottantunesima edizione della Mostra del Cinema di Venezia. Ieri ha furoreggiato sul red carpet Lady Gaga. È piaciuto il suo film, un film italiano in concorso, Diva Futura di Giulia Steigerwald, che ha intervistato Lorenzo Maier. Lady Gaga a tenere in paziente attesa il popolo dell'81esima Mostra internazionale d'arte cinematografica di Venezia. L'artista torna in laguna per la continuazione di Joker, che nel 2019 nel primo episodio è valso il Leone d'Oro. È bello vedervi qui oggi. Credo che il modo in cui ci avviciniamo alla musica in questo film è molto particolare. Non direi che è un musical, in verità è qualcosa di diverso. Il modo in cui la musica viene utilizzata dà e consente ai personaggi di esprimersi. Ma questa è anche la giornata di Diva Futura, quarto film italiano in concorso della regista Giulia Steigerwald,
con Pietro Castellitto che interpreta Riccardo Schicchi. Quando ho letto il romanzo di Deborah Attanasio e poi approfondendo ulteriormente la storia ho trovato delle tematiche estremamente attuali che mi hanno colpita, e poi ho trovato una grandissima umanità all'interno di questo racconto, e quindi ho avuto proprio voglia di dedicarmi per gli anni che ho dedicato a questo film. Pietro Castellitto e Barbara Ronchi hanno trovato, diciamo, proprio una sintonia immediata, sembravano due compagni di scuola, due compagni di merende, e con loro il lavoro è stato estremamente naturale e semplice. Tornare oggi qui con molta più consapevolezza e anche veramente sinceramente contenta che abbiano deciso di selezionare il film in concorso è molto bello. Un saluto a tutti e spero stiate godendo di questo festival. Allora, ovviamente arrivano divi e dive alla Excelsior sui motoscafi, c'è una selva di fotografi che li aspettano, e quando vedono una bionda spuntare incominciano dei posi. Ma chi è? Julianne Moore, Jennifer Aniston? Questa volta era Patti Bravo. Patti Bravo la vediamo in queste immagini, Nicoletta Strambelli all'anagrafe, veneziana, che non ha dei film in concorso o fuori concorso, ma da buona veneziana è venuta ad assistere a quello che qualcuno ha definito, è stato cocciante a definire il circo della mostra del cinema. In realtà è una grande kermesse che ha dato nuovo slancio all'attività di un settore che sta davvero crescendo molto, con il cinema italiano che ha 5 film in concorso e che potrebbe vedere tra questi 5 film vincere il Leone d'Oro, almeno così ci si augura. E la mostra è un momento di intenso lavoro anche per le 5 giurie delle sezioni ufficiali, e già si cominciano a fare i primi pronostici. La Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia ha dei posti prestigiosi ed ambiti che però, a seconda dei momenti, nessuno vorrebbe occupare. Sono quelli riservati ai componenti delle 5 giurie ufficiali del festival. Il professor Paolo Canova è il presidente della giuria di Venezia Opera Prima. Mi sembra che ci sia una grande partecipazione di pubblico, soprattutto di pubblico giovane, quindi un pubblico appassionato, competente, capace di fare analisi, riflessioni e di produrre discorsi sociali sui film, che è la cosa che ritengo più interessante e più importante. La giuria che ho l'onore di presiedere è una giuria internazionale molto cool, che comprende visioni del cinema diverse, che hanno modo di confrontarsi secondo un percorso che, per quanto mi riguarda, è veramente molto suggestivo, molto arricchente. Le altre giurie più importanti della nostra hanno il compito di tracciare una cartografia del presente, di delineare il sistema di valori nel cinema di oggi. Noi abbiamo un compito forse un pochino più delicato, che è quello di individuare possibili talenti per il cinema del futuro. Saluto con un grande piacere gli spettatori di Antenna 3, so che amano il cinema, e andate a vedere i film di Venezia quando usciranno nelle sale, perché quest'anno veramente sono delle chicche. E a proposito di premi, ecco cosa pensa Paolo Dal Brocco, amministratore delegato di Rai Cinema. Abbiamo 24 titoli, 4 italiani in concorso, 1 internazionale in concorso, 3 fuori concorso e tanti altri sparsi per le varie sezioni. La nostra mission è quella di cercare di fare produzione culturale, di allevare i giovani, dei grandi maestri, qui abbiamo ad esempio Amelio, e quindi cercare di fare cinema per tutti i gusti e per tutti i pubblici. Questo è un po' il nostro obiettivo. Anche se non è certo l'obiettivo del festival i premi, però speriamo in qualche premio. Ma l'importante è venire ai festival e mostrare il film, e poi se viene qualche premio siamo felici. Grazie al nostro inviato Lorenzo Maier, siamo arrivati alla fine di questa edizione di Focus TG. Stasera ci vediamo alla Tolca alle 21:15. Grazie ad Andrea Basso e a Mattia Pizzaia, i nostri registi. Vi auguriamo una splendida giornata. Arrivederci.